Bene, prima alzi questo interruttore e poi quest'altro lo farà attivare. Poi devi premere questo pulsante e avrai 5 minuti per dartela a gambe. Ora, cosa importantissima, non premere questo pulsante, perché farebbe innescare la bomba all'istante e schiatteremmo tutti. Avanti, ripeti quello che ti ho detto. Io sono Groot. Io sono Groot. Esatto. Io sono Groot. No! No, quello è il pulsante che ucciderà tutti! Ricomincia! Io sono Groot. Io sono Groot. Io sono Groot. No! È esattamente quello che hai detto prima, ma è impossibile! Qual è il pulsante che dovresti premere? Indicamelo! No! Ehi, lo stai innervosendo! Zitto! Dammi un po' di nastro! Qualcuno di voi ha un po' di nastro? Devo bloccare il pulsante della morte! Strano, c'è una flotta Sovereign che si avvicina alle nostre spalle. Perché ci seguono? Forse perché Rocket ha rubato le batterie. Ciccio! Sì, non ha rubato le batterie, non so perché ci inseguono, è un mistero. Ti sei bevuto il cervello? Erano lì che dicevano rubaci. Questa è la tua difesa? No, e quella sacerdotessa non faceva altro che disprezzarci. Le serviva una lezione. Non sapevo che la tua motivazione fosse l'altruismo. È un peccato che i Sovereign non abbiano capito le tue intenzioni e vogliano ucciderti. Esatto! Era una battuta sarcastica. Oh no, e perché non hai usato la voce sarcastica? Mi fai passare per idiota! Polemizziamo dopo che saremo sopravvissuti a questa battaglia spaziale. Altre in arrivo? Done! Ho voglia di fare una strage. State pronti, saranno qui a momenti. È un fucile. Non ti sembra un fucile? In genere io usavo i fucili e tu le spade, ma pare che ora usiamo i fucili tutti e due. Non immaginavo. Ah, tosta questa. Io vedo dentro di te paura, gelosia, tradimento. È nostro dovere purificare l'universo da queste debolezze. Sai, dicevano che siete degli stronzetti presuntuosi, ma non è affatto vero. Allora, scusa, ho sbagliato occhio. Groot, allaccia la cintura! Salveremo di nuovo la galassia? Sì. Mitico! Potremo alzare molto i prezzi se salveremo la galassia due volte. Sì! Cosa che cerchi per tutta la vita è sempre stata lì al tuo fianco. È vero. Non fate altro che urlarvi contro. Non siete amici. No, siamo una famiglia. Tranne lei, forse. Dopo tutti questi anni ti ho trovato. E tu chi diavolo sei? Sono tuo padre, Peter.